Charles Baudelaire. L'albatro. Sovente, per diletto, i marinai catturano degli albatri, grandi uccelli marini che seguono, indolenti compagni di viaggio, il bastimento scivolante sopra gli abissi amari. Appena li hanno deposti sulle tavole, questi re dell'azzurro, goffi e vergognosi, miseramente trascinano ai loro fianchi le grandi candide ali, quasi fossero remi. Com'è intrigato e incapace questo viaggiatore alato, lui, poco addietro così bello, com'è brutto e ridicolo. Qualcuno irrita il suo becco con una pipa, mentre un altro zoppicando mima l'infermo che prima volava. E il poeta che è avvezzo alle tempeste e ride dell'arciere, assomiglia in tutto al principe delle nubi, esiliato in terra, fra gli scherni, non può per le sue ali di gigante avanzare di un passo.